Serie B-Win. Tutti i colori della passione. C'è il derby veneto per l'anticipo della 33esima giornata della Serie B-Win. Al Bentegodi si sfidano Verona e Cittadella. La squadra di Andrea Mandorlini ha bisogno dei 3 punti per andare almeno per una notte al secondo posto in classifica. Dietro al Torino, che di punti ne ha 66, e scavalcando Sassuolo e Pescara, che invece sono a 62. All'inizio della gara però subito una tegola per Foscarini. L'allenatore del Cittadella perde infatti Daniele Gasparetto per un problema muscolare, lo vedete qui a terra nel tentativo di andare a pressare su Ferrari, si è fatto male e allora al suo posto dentro Gorini. Ci prova allora subito il Verona, Alfredson in mezzo a 2, dentro per Berrettoni, prova il traversone, c'è Ferrari, Cordaz in qualche modo, poi pallone che resta lì, ancora un tentativo ma sempre Cordaz che va al recupero del pallone, grande parata su Ferrari a tenere il risultato sullo 0-0. Alfredson da calcio d'angolo, pallone che arriva per Taxidis, ancora lui, Greco, e c'è il gol del Verona, 1-0, 15 minuti di gioco, Verona in vantaggio con il sinistro del greco Panagiatis Taxidis, bravissimo a girare in rete, forse finta l'assist e poi mette il pallone nell'angolino dove Cordaz non può arrivare. Subito la reazione però del Cittadella, Totò Di Nardo, pallone che passa, arriva Busellato, la sua conclusione, la parata di Rafael in calcio d'angolo, tutto molto bello, gara vivace al Bentegodi, però un altro cambio forzato, questa volta è Alfredson a dover lasciare il campo per Russo. Ci prova ancora il Verona, palla dentro per Juanito, ancora lui con sinistra, un gol bellissimo, 2-0 Verona. 30 minuti di gioco, Juanito Gomez, l'argentino classe 85, raddoppia per il Verona, rivediamo il suo sinistro giro sul secondo palo, è davvero bellissimo, un gol straordinario per Juanito Gomez che fredda nuovamente Cordaz, poi Berrettoni col tacco per Pugliese, il tentativo ancora da parte di Juanito, questa volta con il destro, arriva il gol di Russo annullato però per fuorigioco e c'era tutta la segnalazione dell'assistente di Nasca e allora 2-0 il primo tempo. È tutto pronto al Bentegodi per l'inizio della ripresa del derby veneto tra Verona e Cittadella e subito il Verona ancora a farsi sotto con questo tentativo, pallone che arriva a Ferrari e ancora Cordaz a dire di no al numero 9 del Verona, vediamo il lavoro di Berrettoni e poi Ferrari che calcia su Cordaz, attenzione ancora al tentativo, ancora di Juanito e c'è il gol del 3-0 a favore del Verona ed è la doppietta per Juanito Gomez, 11° gol in campionato, esplode il Bentegodi, la punizione di Russo che carambola sulla testa di Ferrari, tutti in posizione regolare, pallone che arriva in maniera fortunosa a Juanito e c'è il gol del 3-0 in favore del Verona. Attenzione ancora Juanito, se ne va in mezzo all'area di rigore, semina il panico nella difesa del Cittadella, esterno però che attraversa tutta l'area. Attenzione al Cittadella che prova a reagire, il pallone arriva sul tentativo di Paolucci, la deviazione di testa di Abate, c'è il gol del Cittadella che accorcia quantomeno un po' le distanze al 72° minuto di gioco, ancora 18 più recupero per cercare di avvicinarsi ai 3 gol del Verona, ma attenzione ancora un tentativo da parte di Picchialman, il tocco all'indietro per Taxidis, la parata in 2 tempi da parte di Cordaz, ancora decisivo qui Carra, il neoentrato, palla dentro per Totò Di Nardo, ma il 95° minuto Totò Di Nardo non esulta perché arriva il triplice fischio da parte di Nasca e allora finisce così 3-2, il Verona è secondo in classifica alle spalle del Torino almeno per una notte, 63 punti in classifica per gli uomini di Mandorlini.